Al comune di Porto Empedocle finalmente sono stati stabilizzati i precari, un risultato arrivato a poche ore al termine del 2024 che ha visto la stabilizzazione del personale a tempo determinato. A darne l'annuncio sono stati il segretario generale della CISL, Funzione Pubblica, Salvatore Parello, insieme al coordinatore enti locali dello stesso sindacato, Carlos Bonfanti. Non era scontato che si riuscisse finalmente a raggiungere questo traguardo, hanno spiegato i due sindacalisti, che ha messo al sicuro non solo i posti di lavoro dei dipendenti, ma i servizi essenziali del comune empedoclino. Non è stato facile, ma alla fine il lavoro di squadra ha ripagato gli sforzi. Ringraziamo pertanto la Prefettura per la sensibilità fin qui manifestata, il Consiglio Comunale, l'amministrazione per il senso di responsabilità che hanno avuto, ma soprattutto quei lavoratori e quelle lavoratrici che con grande dignità sono stati al nostro fianco anche in questi ultimi giorni, quando la speranza avrebbe potuto abbandonarli. È stato il modo migliore per festeggiare il nuovo anno.